Il vento si arrampica su verso le colline, le montagne, le valli sconfinate, i laghi calmi, le cascate, i fiumi larghi di ghiaia e verde acqua. Traccia un cuore come sentiero il vento, un cuore disarmato di fronte a tanto incanto. Le montagne, con il viavai di nuvole, catturano le parole, le rendono silenzio, bellezza. E gli sguardi racchiudono il tempo dentro di sé, colgono poesia. La pianura si spalanca ampia, punteggiata di paesi allegri di verde, fino a cogliere il soffio del mare, orlato di lagune e lunghe spiagge. Un Friuli di commozione, non solo perché ci smuove lacrime, ma soprattutto perché ci induce a cercare da dove veniamo e come abbiamo attraversato il tempo, oggi così tormentato e bisognoso di sentirsi unito. E il Friuli da sempre si è consegnato al suono, musica o canto che sia, al movimento del corpo, con la sensazione profonda che quel suono, quel movimento significano unione. Da sempre quel cantare insieme, quel danzare insieme, quel fare musica insieme ci raccontano una storia di invasioni, di povertà, di lotta, dura lotta per la sopravvivenza, che ha rinchiuso con una scorza difficile da strappare l'animo del friulano. La villotta, antica di secoli, è impossibile separarla dalla musica e dai passi di danza, dai suoi costumi, dalla sua lingua, quella marilenghe, anch'essa antica, dal valore comunicativo, espressivo, a volte dolce e tenera. La nostra tradizione, il senso di appartenere alla comunità, dare, mettere nelle mani di chi verrà, trasmetterla, questa appartenenza, questo compendio di memorie, il patrimonio del nostro passato, atmosfere e suoni della nostra vita, soprattutto contadina, i valori più puri della sua storia. Nascono così i gruppi folcloristici, ognuno con una sua storia da raccontare, per regalarci un tesoro che viene da una distanza di secoli. La poesia dei canti, la delizia armoniosa dei gesti, gli sguardi colmi di pudore e malizia, una unione di voci tesa verso la verità che coinvolge ogni cellula del nostro corpo. E ci sobbalza il cuore questo piccolo universo con la sua gente che sceglie con tenacia e amore di ricordare per sé e per noi quello che siamo stati, la parte più profonda della nostra anima friulana.